So basically... Ma che bella anguria che hai! Grazie, me l'ha detto anche il fruttivendolo! Posso tambureggiarlo un po'? Fai pure! È pronto! Lo posso aprire? Eh no, l'ha già aperto il fruttivendolo con un colpo di banana! Oh, creepy! Chi è? Eh, i carabinieri! E che cosa volete? Eh, dobbiamo parlare! E quanti siete? Eh, cinque! E allora parlate tra di voi, ca... La vedi questa? Si chiama lumachina! Se la tocchi, fa la bava! Se non la tocchi, fa le corna! Non lo so, non lo so... Non è che ma adesso, ne stiamo una pausa. Lei è secca, fa solo gambe quando vai in palestra. Fa solo squat e un po' d'addome. Di fatto è cui la paletone. Lei è nesty. Finisce che lo facciamo se ci guardiamo Netflix. È bad, è sexy, è troppo. Oh sì, con gli altri non fa la bici. Vuole soltanto il mio dick. I am the sexy girl Adidas Adidas Nike Nike Dove Dove Nivea Amazon Ikea I But if I lay down and I play dead and I stay dead baby you'll get sick of being the monster out of my head under my bed thinking something out of my nightmares standing right there but if I lay down and I play dead I'm feeling my sugar daddy Lui ha fatto così Ha il tuo cuore Poi tu che hai fatto? Così Da sola Con me Che dolce questo video Buon che ricreazione apri te E' sonata la ricreazione A più se c'è in classe Bidella E' collaboratore scolastico si dice Ma sta facendo la verifica I know you told your friend you're not okay And tell me what's wrong and why you never said you felt that way Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away Anche ti devono durare un anno Non posso dire Terza B Accidenti In effetti basta guardarsi un po' intorno Per trovare gente che sarebbe meglio fare fuori per il bene della società No non è una banana Mi dispiace illudervi ma questo non è quella cosa che sbucciate e poi mangiate Questo si chiama il platano Ed è il padre della banana Viene usata specialmente nella cucina africana e anche quella sudamericana E' stra dura da togliere Infatti io quello verde lo uso per fare i chips Diciamo che quando è gialla è adatta più a fare i fufu Ma quando è verde così assolutamente platano chips Oh no si è spezzata Per la vostra curiosità assaggiamolo anche se non va mangiato cruda Parte 2 per la preparazione del platano chips Vendi la vita con filosofia come fa Annunzio Ciao Ciao Scusa Sì Posso chiedere una cosa Ha mai visto un unicorno? No No E adesso? In italy we don't say Oh What a beautiful girl In italy we say Mamma mia che Questo video è molto timido a dirti questa cosa E si vergogna Quindi hai incaricato me Ex John a dirtela Prestate particolarmente attenzione Perché è una cosa veramente seria Voleva semplicemente dirti Se il volume del tuo iPhone è più basso rispetto a quando l'avevi comprato E vuoi sapere come rialzarlo e farlo tornare come prima Ho il trucco che fa per te Poi ragazzi a prescindere anche se le casse funzionano bene Questo trucco vi aumenta comunque molto l'audio Quindi salvate il video e mandatelo ad un amico che sicuramente vi servirà in futuro E se volete sapere come aumentare la velocità del vostro internet 10 volte tanto Seguitemi su Instagram e scrivetemi internet nei direct Vi risponderò il prima possibile E soprattutto cliccate questo pulsantino qua e seguitemi Andiamo nelle impostazioni Scendiamo e clicchiamo accessibilità In basso troviamo audio slash visual Adesso clicchiamo la prima opzione E l'attiviamo Di queste tre opzioni che ci compaiono Dobbiamo cliccare la seconda Vocal range E la barra la portiamo tutta a destra fino a strong E il gioco è fatto Obbligo o verità? Obbligo dai Allora innanzitutto piacere Piacere Domenico Irene E sei fidanzata? Sì Sì sono fidanzata Ok E allora Cosa ti posso far fare? Ce l'ho Chiamo il tuo ragazzo E gli dici che l'hai tradito Vediamo come reagisce No dai Mi ammazza Questo va fuori di testa È stra geloso Sì? Sì mi lascia E facciamolo allora Facciamolo in gelosia ancora di più Vabbè dai ci proviamo Però dopo ci parli tu Se sei un cazzaniero Ok Diciamo che l'amante sono io No meglio di me Aiuto Io sto già tremando Questo si incazza nero Metti il viva voce Viva voce Ok Pronto amore? Amore come stai? Dimmi Tutto bene? Lo stai facendo? Ma sono qua un po' in giro Hai un attimo tranquillo? Eh dimmi tutto Eh niente volevo parlarti di una cosa Sai che sono Torino Con le ragazze no? Eh Sai che ieri siamo andati a sta festa Vicino Vicino casa di Martina Sì ok mi ricordo Eh Diciamo che Ho bevuto un po' troppo E secondo me mi hanno anche messo qualcosa nel bicchiere Ti dico la verità Perché Non sono mai stata così Cioè tu mi conosci So controllarmi Cosa mi stai per dire? Boh amore Cioè Oh Ho fatto una cosa Ma ti giuro non era intenzionale Cioè io ti penso sempre Lo sai Farlo chiaro Farlo chiaro Eh mi è successo che Eh ti ho tradito amore Eh ti ho tradito amore Scusami però non volevo Te lo giuro Stai scherzando vero? Eh vorrei Stai scherzando Ma purtroppo no Cioè Tu mi stai dicendo che mi hai Mi hai tradito ieri sera E me lo stai dicendo via telefono Sì perché Non riesco a vivere così Con questo peso Sto di merda Adesso sono qua Dovrei divertirmi Sto piangendo No no ma vai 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 tranquilla cioè Come vai tranquilla? Ci sta come cosa? Ci sta come cosa? Anch'io L'altro giorno Qua la torna di era mica Però Ma che c***o dici? Eh sì Capita Che c***o dici Lorenzo? Eh capitano certe cose Scusami Sei l'unica Ma stai scherzando? Vorrei scherzare ma Capita No ma Questo mi ha tradito Ma stai scherzando Vero? No no Servissimo Come te Saluto Cioè questo Stava scherzando Spero Per te Nel senso Spero che Ti abbia fatto lo scherzo Ma come lo scherzo? Se lo sto facendo io lo scherzo Eh lo so Ma spero che abbia capito Che fosse lo scherzo La mia migliore amica Mi ha dato la migliore amica Ragazzi Ci vediamo in un prossimo video I put my armor on Show you how strong I am I put my armor on And show you that I am Muoviti a fare questo c***o di diseeel Porca cane Porca miseria Porca miseria Un po' di fredde Dai Porca Oh Ma che c***o Dai Allora Dai Guarda via Come sei fatto qua? Cos'è? Guarda qui Guarda qua che casino Guarda qui Vendi la vita con filosofia Come fa Annunzio Buonasera Buongiorno ragazzi Questa sera disponibile Salsicce con arrosto di scottuna Sono malato io Sono malato io Voglio succo Succo Voglio succo Adesso voglio succo Succo Va bene Tanto Tanto succo Sì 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 Guarda Ce n'è pochissimo Quello che ribassi Voglio tutto pieno E bevilo piano Viva Maria La panta Foto crack Sì sì Oh ma alla fine Oh my god Ah mio dai Cosa fai Ah mio dai Cosa fai Mi vergogno Smi I love snap, I love insta, I love you, me too. Signora, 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 signora. Amore, guarda cosa ti ho comprato. Bello, amore. Amore, se mi fai un sorriso te la regalo. Dai, fammi un sorriso. Sto sorridendo. Amore, perché piangi? Sto sorridendo. Sto sorridendo. Dai. Amore, più di così, sto sorridendo. Fammi un sorriso. Sto sorridendo, amore. Amore, non stai sorridendo. Hai una borsa, sto sorridendo. No, non te la dorme. Vendi la vita con filosofia, come pannunzio. Oi, Luca, posso un tallellino? Ok. Ma stai tranquillo. No, non lo tieni. No, vabbè, ma se no, ma sei fame, stai tranquillo. Vabbè.